Oh, lui va bene! Eh? Si fai fatto lo spito lì? Non ho capito! Io ho fai fatto lo spito lì! E di qua! E di qua! E di qua! E di qua! All'intermento qua Darla E di qua! cruising Todo è vero che tifo non lo so zio se si può si può andare di qua no andare di qua ma mi sembra facile no ma mi sa che zio zio no diamo la moto vediamo giù così eh ti vengono d'osho eh Grazie a tutti.